Tutti insieme, uniti nella preghiera, legati a quella sottile fiammella di speranza che non si ferma mai finché la fine non è certa, la comunità di Campo San Piero si stringerà questa sera attorno alla famiglia di Gloria Trevisani e Marco Gottardi, i giovani architetti veneti dispersi nel tragico incendio della Grenfell Tower a Londra. Pochissime le speranze, ma attorno a quelle, alla ricerca di un momento di conforto, di abbraccio collettivo, in tanti si stringeranno attorno alla famiglia di Gloria e idealmente a quella di Marco alle 20 nella chiesa di Santi Pietro e Paolo. A condurre questo momento sarà il parroco Don Claudio Bosa. Alla veglia parteciperanno anche i sindaci di Campo San Piero Katia Maccarrone e della vicina San Giorgio delle Pertiche Pier Giorgio Prevedello, il paese dove abitava fino a 2 anni fa la famiglia di Gloria. Figli di tutti noi, ha ribadito il sindaco di Campo San Piero, che d'accordo con le associazioni del paese ha rinviato a data da destinarsi una cerimonia festosa come quella della consegna dei contributi benefici raccolti durante la Perishow. Intanto sono poche anche le speranze di ritrovare i corpi di Gloria e Marco. Sono almeno 100 dispersi nel tragico incendio della Grenfell Tower. Ancora al lavoro i soccorritori a Londra, ma non sarebbe escluso che nelle prossime ore le autorità diano l'ordine di abbattere l'edificio, che potrebbe correre un imminente rischio di crollo.